Enza Cuttitta Opera letteraria riservata Come sei, del chiarore animale, son fiera, uno, nessuno, sarò. Musica leccera della spada, sentire tu a terra striscio sul mio cuore, ma con il sangue non mi sconficcerai. Del contarle maledette stelle, son io la padrona, del giardino innaffiato e flebile, ma la radice è salda di questo miglio e poi un altro senza sosta e senza respiro. E se un giorno afferro il sole e l'altro cado giù, come belva nel sentier del bosco, mi riprendo ciò che mi appartiene e non discuto. Ma amo e non comprendo, ma amo e non canto, ma a squarciagola grido del pallido cielo. Non ti girare, non ti spaventare, ciò che amo è mio. Grazie! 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 Grazie a tutti